vicino, suonato bambino, suonato bambino, e ho sogno e su sogno, già vicino, Intrauso in sa domo, antipius più Maria, sa mamma sua, e ingenu gendusi, tanta dorau. Appostisi, tanti donau, istra sprendasa, chi anta vottau, oru, incensu e mirra. Avvisaus un su sonnu de non torraia innantisi de Erodi, po antra via, funti dorrausu in sa regione in soru. Senza che me l'aspettassi, mi hanno invitato a fare anch'io uno dei personaggi del presepio. Lo faccio volentieri, ringraziando in primo luogo l'illustrissimo signor Sindaco con tutta l'amministrazione anche comunale, che si prendono sempre questa responsabilità che diventa poi un onore per tutti noi, di farci rivivere in un contesto veramente, direi quasi ecumenico, questo mistero del Natale del Signore che oggi con la solennità dell'Epifania si conclude. Ma se io ho preso la parola è anche per un altro motivo. C'è un personaggio che era sempre presente qui per il presepio e quest'anno non è potuto venire. Voi capite di chi parlo, del Vescovo, che si trova in Terra Santa a dirigere il pellegrinaggio diocesano e ci ha fatto sapere che ci sta pensando e che dalla Grotta Santa avrebbe pregato per noi, offrendo anche i sacrifici di quelle giornate, e ci benedice e ci auguro ogni bene, soprattutto per questo anno 2013 che è appena incominciato. Noi l'abbiamo ringraziato, il Vescovo, e siamo sicuri che è in sintonia con noi in questo momento, che prega per noi in quel luogo santo e in quella grotta che noi abbiamo cercato di riprodurre così, in modo anche appariscente, simpatico ed affettuoso. Io, cari amici, vi devo dire grazie della vostra partecipazione e siccome sono prete e quindi abituato alle prediche, un pensierino lo voglio lasciare ed è questo. Noi concludiamo oggi le solennità natalizie con l'Epifania del Signore e ci riportiamo le immagini più suggestive. In primo luogo il presepio, che abbiamo visto in modo veramente attuale e vivente, e poi l'albero che è nelle nostre famiglie. Sono